Jannik Sinner sembra viaggiare spedito verso la conferma di numero 1 del mondo fino alla fine dell'anno, quindi il tennista altoatesino è probabile che riuscirà a concludere il 2026 come numero 1 del ranking ATP, ma prima di entrare nel merito del discorso e di vedere i possibili scenari che potrebbero verificarsi da qui fino a dicembre, vi ricordo di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e magari anche di lasciare un like a questo video. Allora, attualmente Sinner ha 13.450 punti in classifica, Alcaraz ne ha invece 8.160 e Zverev 8.120. Nonostante la sconfitta di Zverev a Montreal in maniera prematura, dato che è uscito subito al primo turno, probabilmente il tedesco supererà nelle prossime settimane lo spagnolo, che già ha annunciato il forfait da Cincinnati e preoccupa anche in vista dello US Open, quindi Alcaraz non difenderà i 1000 punti conquistati l'anno scorso a Cincinnati proprio contro Sinner, e per questo motivo sarà scavalcato da Zverev, che tornerà al numero 2 del mondo, mentre Alcaraz al numero 3. Praticamente, allo stato attuale delle cose, Jannik Sinner è certo di restare numero 1 del mondo almeno fino a Pechino, ovvero fino al 4 ottobre, torneo che l'anno scorso vinse e che adesso proverà ovviamente a bissare. Prima di Pechino sappiamo tutti che ci saranno ancora altri tornei importanti, soprattutto c'è lo US Open di mezzo, però quel che è certo è che Sinner, indipendentemente dai risultati degli altri e anche dai suoi, resterà numero 1 fino al 4 ottobre. A quel punto mancherebbero un paio di mesi per concludere la stagione e bisogna sottolineare che sono i mesi in cui Sinner ha raccolto più punti di tutti, perché ha vinto le ATP Finals, ha vinto a Vienna, ha vinto a Parigi. Quindi per Sinner ci saranno un bel po' di punti da difendere, però allo stato attuale delle cose è probabile, magari potrebbe anche non vincere quei tornei, che però quantomeno arrivi in semifinale o in finale, conoscendo il livello di Sinner. Proprio per questo motivo Sinner molto probabilmente sarà quasi certo di restare numero 1 anche fino a Shanghai. Per quanto riguarda invece i punti a disposizione, adesso ce ne sono 7500, parlando di grandi tornei come US Open, Master 1000 ATP Finals. A Sinner potrebbero bastare 3000-3500 punti per riuscire a raggiungere la certezza aritmetica di essere numero 1 del mondo anche alla fine di quest'anno, e ovviamente potrebbe anche arrivare a superare le 100 settimane da leader della classifica ATP. Questo perché Sinner poi in prospettiva, adesso parliamo soprattutto di cosa potrebbe succedere da qui alla fine del 2026, però bisogna anche considerare in prospettiva l'inizio del 2027, dove Sinner non riuscì ad arrivare in finale all'Australian Open e venne eliminato in semifinale da Djokovic nel 2026. Quindi nel 2027 verosimilmente Sinner potrebbe magari tornare in semifinale o addirittura fare meglio e quindi consolidare ulteriormente quella che potrebbe essere la sua leadership da numero 1 del mondo. Sicuramente se Sinner dovesse confermarsi in vetta al ranking sarebbe in gran parte frutto delle sue prestazioni, della sua bravura e del suo livello, e quindi delle vittorie nei tornei, ma anche per forza di cose dell'infortunio di Carlos Alcaraz, perché Alcaraz è fuori da tantissimo tempo, non sappiamo neanche quando ritornerà a saltare il Roland Garros, che era una competizione, un torneo che sulla carta poteva tornare a vincere ancora una volta lo spagnolo, quantomeno in cui poteva accumulare un bel bottino di punti per cercare di colmare quello scarto che poi si sarebbe creato, visto che lui aveva vinto l'anno scorso. A Wimbledon ha perso i punti nella finale, dato che non ha partecipato neanche al torneo sull'erba. A questo punto resta lo US Open, e ricordiamoci che l'anno scorso lo vinse proprio Alcaraz, nel periodo forse più difficile dell'anno di Sinner, quando perse sia a Cincinnati sia allo US Open nell'arco di poche settimane. Tra l'altro a Cincinnati per un problema fisico fu costretto ad abbandonare la partita, non venne proprio praticamente giocata quella partita, visto che Sinner non era al massimo delle condizioni, anzi. Quindi allo stato attuale delle cose è molto probabile che Sinner chiuda l'anno da numero 1 del mondo. Servirebbe un cataclisma per far sì che quest'ultimo non finisca l'anno da numero 1 del mondo, anche perché i suoi due principali avversari nella lotta e nella corsa a questa posizione così ambita della classifica sono proprio Alcaraz e Zverev. Alcaraz, abbiamo già detto, dei dubbi sui problemi fisici, dei dubbi sul rientro allo US Open, e quindi per Alcaraz credo che sia veramente molto complicato, visto che lui stesso dovrà difendere tanti punti da qui alla fine dell'anno. Zverev invece ne dovrà difendere di meno, tornerà al numero 2 del mondo tra qualche giorno, scavalcando proprio Alcaraz. Peccato per il tedesco che abbia perso un'occasione veramente importante a Montreal, venendo eliminato al primo turno, perché altrimenti avrebbe potuto accorciare in maniera importante il gap da Sinner,
e quello scivolone di Zverev dimostra che nonostante la vittoria al Roland Garros e quindi nonostante si sia sbloccato a livello di vittorie slam, di titoli slam, ancora non ha fatto quel passo in avanti decisivo e definitivo che possa farlo entrare nell'Olimpo dei fenomeni veri e propri del tennis, perché Zverev è un grandissimo tennista, è molto molto forte, però rispetto ad Alcaraz e a Sinner gli è sempre mancato qualcosa. Per carità, anche Sinner e Alcaraz hanno avuto i loro scivoloni in carriera uscendo prematuramente, vedi Sinner al Roland Garros, quindi può succedere, può capitare, però Zverev forse è quello che è leggermente meno costante, nonostante in questo 2026 abbia trovato una grande costanza, un grandissimo livello di costanza, e sono curioso di vedere cosa succederà. Probabilmente il punto di svolta sarà lo US Open, perché se allo US Open Sinner dovesse arrivare in finale o addirittura vincere quel torneo e Zverev restare indietro, indipendentemente poi dalla partecipazione o meno di Alcaraz, credo che Sinner potrebbe davvero blindare il suo primo posto nel ranking con lo US Open, perché come vi dicevo prima c'è la certezza di essere numero 1 fino al 4 ottobre, dopo il torneo di Pechino, quindi a questo punto io credo che sia molto probabile che il crocevia decisivo sia lo US Open, che andrà a terminare tra 3 o 4 settimane, e quindi lì l'asticella si potrebbe spostare ancora più avanti di un mesetto, forse addirittura qualcosina in più. Ovviamente dipende sempre da come potrebbe andare quel torneo. Nel caso di vittoria di Sinner sicuramente sarebbe una svolta importante anche per restare numero 1 del mondo. Per quanto riguarda invece Zverev sarebbe un pochettino più complicato, perché sì, una vittoria l'aiuterebbe, però Sinner arrivando in finale consoliderebbe comunque il suo status e soprattutto difenderebbe quelli che erano i punti conquistati l'anno scorso con la finale persa contro Alcaraz. Staremo a vedere cosa succederà, però dal mio punto di vista, se devo esprimere un'opinione, come ho già fatto in questo video, Sinner resterà numero 1 del mondo fino alla fine dell'anno, cosa che l'anno scorso non riuscì a fare, dato che fu Alcaraz a concludere l'anno da numero 1, anche se c'era stato insomma quella battaglia al photo finish, però questa volta i problemi fisici di Alcaraz hanno spianato la strada a Sinner, perché Sinner resta un fenomeno e quello che ha fatto si è conquistato sul campo, però non avere il suo principale avversario, l'unico veramente in grado di contrastarlo, sicuramente lo ha agevolato molto nella corsa al numero 1 del ranking e ovviamente nella vittoria dei vari tornei, e chissà che non possa essere anche lo US Open un terreno di conquista per l'altoatesino, soprattutto se lo spagnolo dovesse dare ancora una volta forfait. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Fortinet. Ciao a tutti.